Nella giornata di oggi il Friuli Venezia Giulia è interessato da un peggioramento delle condizioni meteo. La bora soffia forte soprattutto lungo la costa con raffiche di vento che stanno creando disagi. Nelle zone più interne si registrano precipitazioni e neve a 600 e 700 metri di altitudine. La Protezione Civile regionale segnala numerosi interventi fin dalle prime ore di oggi. Oltre 45 le chiamate ricevute al numero unico di emergenza, di cui 25 per alberi abbattuti e 7 per allagamenti in abitazioni. Le raffiche di bora, che in alcune zone hanno superato i 100 km/h, hanno causato disagi significativi, soprattutto lungo la costa e nelle aree pianeggianti. I comuni maggiormente colpiti includono Udine, Trieste, Latisana, Mortigliano e la Pedemontana Pordenonese. Inoltre a Resi è stata segnalata una caduta di massi, mentre a Tarvisio un guasto a una cabina elettrica ha provocato interruzioni del servizio. Nel corso della giornata le precipitazioni dovrebbero attenuarsi, ma la bora continuerà a soffiare con intensità, soprattutto sulla costa fino al pomeriggio. Le temperature sono in calo e nella notte potrebbero scendere sotto i meno 10 gradi nelle zone montane. La Protezione Civile invita alla massima prudenza, in particolare per chi si trova nelle aree più colpite o deve affrontare spostamenti su strade esposte al vento.